Posso stare qui? Ma certo. Scusami davvero, Sophie. Mi estraiavo sempre a portare le stelle da piccola quando è estate. Dubita che le stelle siano fuoco. Dubita che il sole si muova. Dubita che la verità sia bugiarda, ma non dubitare mai del mio amore. Credi che sia da qualche parte, Lorenzo? Sì. Sicuramente. E io sbaglio a volere che lei smetta? No, perché... non si può continuare per sempre. Prima o poi bisogna fermarsi. E perché mi sento come un ragazzino prima di un esame? È quasi domani e non voglio andare via. Nemmeno io. E a me piacevano gli esami. mi sbaglio. È un ruolo. bandwidth Grazie a tutti.